Mi appare un'alcova, un catino. Casina sul lago, ricordo. Gradevole albergo alle coppie. Ambiente accogliente, non losco. La laurea, ma vergine ancora, austeri quegli anni 50, mi invita un ragazzo già caro. Ha vinto un concorso e partenza. Lui vuol festeggiare con me. Premessa a un legame futuro? Tra noi confidenza nei baci, abbozzo di prime carezze, ma ignoto il trasporto dei corpi. Tentavo con lui fidanzarmi, curiosa, saper gli sviluppi dei sensi, conoscere amplesso. La gita in trenino sui colli, speranza in promessa verbale, sancire l'affetto, l'impegno. Giriamo il castello e quel borgo. Mi invita ad un tè nell'albergo. In sala parliamo tranquilli. A un tratto mi dice: saliamo. Commesso ci guida di sopra e apre una stanza da letto. Lo sguardo per prima mi cade su un tripode basso, un catino, oggetto descritto in racconti, emblema di luoghi rufiani, segnali di pratica svelta, incontro con prezzo ed orario, le case per gli uomini chiuse, discrimine sesso ed amore, notorie vicine in quartiere. Pativo sapere gli amici, clienti insicuri, avviliti, sfogarsi sognando la gioia. Le donne di vita nel turno, le spose inviolate ed ignare, due razze, due caste, un confine. Mi appare un'alcova, un catino. Inciampa la mia dignità. Mi chiedo, son donna a tariffa? Lui chiude la porta e io piango. Finestra, mi accosto tremante, non voglio un rapporto carnale. Pensiero rivolgo a mia madre, afflitta, tradita, lasciata. Minaccia di gravida figlia. Al tempo l'onore era in voga. Violare col corpo una norma, vergogna nel pubblico e in cuore. Lui tace e ritira proposta. Si stende sul letto da solo. Lo guasta, non vuole confessare all'oste quel nostro insuccesso. Mi siedo vicina, la mano gli stringo pietosa e materna. Mi sfugge di testa l'idea sognata nei baci ai giardini di un timido abbraccio parziale e fondersi liberi in gioco, gustando tra noi intimità ma senza violare il mio grembo. Gli chiedo perdono al mio rifiuto, ma non gli menziono il catino. Mi sembra ridicola scusa. Usciamo, prendiamo il trenino, mi sblocco, mi stringo, lo bacio. Lui parte e la storia si allenta. Da allora ricordo gli incontri, che rari, con altri ragazzi, toccarsi, baciarsi, scherzare. Approcci e confronti galanti, avevo paura a donarmi nessuno che offrisse l'amore. Decisi di romper l'imene a 34 anni, già stufa, con uno maldestro e ignorante. Nemmeno si accorse del velo. In auto imprecò in quel momento, fu come ingoiare un bel rospo. Allora si accese il rimpianto per quell'occasione perduta. L'albergo accogliente, il ragazzo, gendarme il catino, impedì di entrare persona nel sesso, donarmi nel corpo a chi amavo. Avrei forse stretto un legame, invece la strada mia, strana, deviata dal blocco sul lago.